Chissà se vola Ricorderai i banchi di scuola Il sole sulla formica verde Un po' di noia E il pensiero si perde a piegare la carta Chissà se vola Mi sembra che tu studi altra materia Progettane uno che mi sollevi O non sfuggirai a castighi grevi Promette la maestra seria Oro fra i capelli e sguardo sorpreso Sganni gli occhi al quadro inatteso Tenterò Mi dica Qual è il suo peso?